Mè, non rende la Dama Tardasso Mody Gio Logosabha Sardasya Nirvacit Ho Işvar Sipat Lieta Ho Khi Me Bidhi Dvara Sthapit Bharat Ke Sambidhan Ke Prati Sacci Sraddha Or Nishtha Rakhung Me Bharat Khi Prabhutat Or Akhandata Akshun Rakhunga Tathah Jis Pat Kho Mijn Grahan Karne Waala Huu Uske Kartabjy Sraddha Purvak Nirvahan Karun Ga A A A A A A Kod Kod R이라는 sm H Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.